prefetto Zappalorto si sta impegnando ormai da tantissimi anni nella nostra regione ed è sensibilissimo a quelli che sono i problemi dei gestori. Ha individuato un problema, l'ha analizzato, l'ha anticipato e spero che da qualche parte qualcuno ascolti. Gian Lorenzo Marinese, presidente della Nova Facility, società che gestisce il centro di accoglienza migranti all'ex caserma Serena, condivide pienamente la preoccupazione del prefetto di Venezia, Vittorio Zappalorto, che di fronte ai 229 arrivi in Veneto dal 1 al 13 gennaio ha parlato di nuova emergenza. Posti a disposizione finiti non rimangono, dice, che caserme e tende. La Marca trevigiana con ben 2 hub risulta un'anomalia nel panorama nazionale, ma si tratta di strutture ormai sature, visto che nelle province vicine da Padova a Venezia sono stati via via chiusi tutti i centri profughi. La caserma Serena in questo momento sta affrontando, oltre all'accoglienza dei migranti, anche l'emergenza freddo per conto del comune di Treviso. La caserma Serena ha una capienza dichiarata dalla ULSS a seguito di ispezioni fatte nel 2015 di 437 persone ed è nostra intenzione non andare mai più oltre, ma intenzione più che nostra anche della prefettura di Treviso non andare mai più oltre questi numeri per non rivedere i sovraffollamenti che erano di un'emergenza diversa, quella del 2015 e del 2016. Treviso e Oderzo hanno già dato, gli fa eco il sindaco di Treviso e presidente di ANCI Veneto Mario Conte, che continua a tenere sul tema una linea diretta con il sottosegretario leghista Nicola Molteni. L'appello che faccio al Ministro, al Ministero, è quello di rivedere le regole di distribuzione, perché laddove ci sono dei territori come il nostro che sono già impegnati nelle precedenti accoglienze e sono in questo momento saturi, bisogna evitare di continuare a mandare persone, anche perché la situazione è davvero critica. Francamente in questo momento noi siamo fortemente in difficoltà sia da un punto di vista dell'accoglienza che da un punto di vista economico per sostenere i costi di un'eventuale accoglienza. La prefettura sta cercando ulteriori soluzioni, fa sapere il sindaco, che respinge però l'ipotesi di tornare all'accoglienza diffusa, da sempre contestata dalle forze politiche di centrodestra. Da questo governo ci si aspettava di più sul fronte degli sbarchi? Ma no, quando parliamo di emergenze, francamente c'è sempre un lato umano e un cuore pulsante che deve dare risposta a quelle persone che, ahimè, si mettono in viaggio nel mare in un periodo invernale. Detto questo, però, dobbiamo trovare un punto di equilibrio tra gli sbarchi che devono essere consentiti per coloro che scappano dalla guerra, anzi devono essere addirittura agevolati andando a recuperarli nei loro paesi. Però dobbiamo fermare anche quel fenomeno migratorio per tutte quelle persone che in realtà partono dai loro paesi in cerca di altre opportunità che non sono legate alla guerra.